In un bosco speciale e lontano, dove gli alberi toccano il cielo e la natura vive in pace, abita un cervo di nome Martino. Martino non è un cervo come gli altri. È grande, forte e ha un pelo marrone molto morbido. Le sue corna sono lunghe e ramificate, simili a rami di un albero antico. Ma la caratteristica più straordinaria di Martino è la sua grande curiosità e la sua bontà d'animo. Il bosco in cui vive Martino ha un nome magico. Si chiama il Bosco Lucente. In questo luogo la notte non è mai veramente buia. Quando il sole scende dietro le montagne e il cielo diventa di un blu profondo, il bosco si sveglia e inizia a brillare. Sotto i grandi alberi, sul terreno umido, crescono centinaia di funghi particolari. Non sono funghi comuni, sono funghi fluorescenti. Alcuni brillano di una luce blu come l'oceano, altri sono viola come i fiori di lavanda e altri ancora sono verdi come le foglie in primavera. Questi funghi illuminano i sentieri del bosco come piccole lampade naturali. Insieme ai funghi ci sono le lucciole. Di notte migliaia di lucciole volano nell'aria. Sembrano piccole stelle d'oro che danzano tra i rami degli alberi. Quando Martino cammina nel bosco, le lucciole volano intorno a lui, creando un cerchio di luce dorata che lo segue ovunque. Martino ama camminare di notte. Durante il giorno preferisce riposare sotto l'ombra delle grandi querce, lontano dal caldo del sole. Ma quando arriva la luna, il cervo si alza, si stiracchia e inizia la sua passeggiata notturna. Questa notte la luna è a forma di falce, sottile e d'argento, e il cielo è pieno di stelle brillanti. Martino cammina lentamente sul tappeto di funghi colorati. I suoi passi sono silenziosi. Il cervo respira l'aria fresca della notte, che profuma di pino e di terra bagnata. Tutto è calmo e tranquillo. All'improvviso Martino si ferma. Alza le grandi orecchie e ascolta con attenzione. Sente un rumore strano. Non è il vento che muove le foglie e non è il canto di un grillo. È un suono debole, triste. Sembra un pianto. Martino decide di cercare l'origine di quel suono. Cammina verso una zona del bosco dove i funghi brillano di un azzurro intenso. Più si avvicina, più il suono diventa chiaro. Sotto una grande radice di pino, coperto da alcune foglie secche, c'è un piccolo animale. Martino si abbassa lentamente. Con il naso sposta delicatamente una foglia. Lì sotto c'è un piccolo gufo. Ha grandi occhi rotondi, piume grigie e morbide, e trema per il freddo e per la paura. «Ciao», dice Martino con una voce molto dolce e calma, per non spaventare il piccolo animale. «Io mi chiamo Martino, e tu chi sei? Perché piangi qui da solo?» Il piccolo gufo guarda il grande cervo. All'inizio ha un po' di paura perché Martino è molto grande, ma gli occhi del cervo sono così gentili che il gufo si sente subito al sicuro. «Mi chiamo Tobia»,
risponde il gufo con una voce piccola. Sono un piccolo gufo. Questa sera volevo imparare a volare, ma sono caduto dal mio nido. Ora è notte, non trovo più la mia casa e ho molta paura del buio. Martino sorride dolcemente. Non devi avere paura del buio, Tobia. Guarda intorno a te. Il nostro bosco ha molte luci stasera. I funghi blu e verdi sono qui per illuminare i tuoi passi e le lucciole sono come piccole amiche che ballano per noi. Tobia si guarda intorno. Osserva i funghi fluorescenti che brillano sul terreno e le lucciole che volano felici nell'aria. Per la prima volta dopo molte ore, il piccolo gufo smette di piangere. È vero, dice Tobia. È molto bello. Ma io sono piccolo e ho freddo. Voglio tornare dalla mia mamma e dal mio papà. Non ti preoccupare, dice Martino. Io conosco bene questo bosco. Ti aiuto io a trovare la tua casa. Dove si trova il tuo nido? Tobia ci pensa un momento. Il mio nido è sulla grande quercia vecchia. È un albero grandissimo con un grande buco nel tronco, ma non so dove sia da qui. La grande quercia vecchia non è molto lontana, spiega Martino. Ma il sentiero è lungo per un piccolo gufo che non sa ancora volare bene. Fai una cosa, sali sulla mia schiena. Il mio pelo è caldo e soffice. Lì sarai al sicuro. Tobia guarda la schiena di Martino. Fa un piccolo salto e, aiutandosi con le ali, sale sul dorso del cervo. Si siede vicino al collo di Martino, dove il pelo è più folto e caldo. Stai comodo? Chiede Martino. Sì, molto. Grazie, Martino, risponde Tobia, felice di non essere più per terra al freddo. Allora partiamo, dice il cervo. Martino inizia a camminare. Per rendere il viaggio più facile, il cervo chiama le sue amiche lucciole. Piccole lucciole del bosco, dice Martino ad alta voce. Potete aiutarci? Dobbiamo andare alla grande quercia vecchia. Potete illuminare la strada per noi? Subito un grande gruppo di lucciole si unisce. Volano davanti a Martino, creando un vero e proprio sentiero luminoso di colore giallo e oro. Sotto gli zoccoli di Martino, i funghi fluorescenti sembrano brillare ancora di più al suo passaggio, cambiando sfumature dal blu al viola. Durante il viaggio, Tobia fa molte domande a Martino. È un gufo molto curioso. Martino, perché hai quelle grandi corna sulla testa? Non sono pesanti? Chiede Tobia. Martino ride sotto i baffi. Un pochino sì, sono pesanti, ma sono molto importanti per me. Ogni anno in primavera cadono e poi ricrescono più grandi di prima. Mi servono per proteggermi e per mostrare la mia forza, ma io preferisco usarle per camminare tranquillo nel bosco. E cosa mangi di solito? Chiede ancora Tobia. Mangio erba fresca, foglie tenere degli arbusti e piccoli frutti che trovo per terra, risponde il cervo. Il bosco ci offre sempre tutto il cibo di cui abbiamo bisogno. Mentre camminano,
incontrano altri animali che vivono la notte. Vicino a un cespuglio di mirtilli c'è un piccolo riccio con molti aghi sulla schiena. Si chiama Spillo. Spillo sta portando una piccola mela rossa verso la sua tana. «Buonasera, Martino. Chi è il tuo piccolo amico?» chiede Spillo con curiosità. «Buonasera, Spillo», risponde Martino. Questo è Tobia. È caduto dal nido e lo sto accompagnando alla grande quercia vecchia. «Che bella azione», dice Spillo. «Buon viaggio allora. State attenti e che la luce dei funghi sia con voi». «Grazie, Spillo. Buona cena». Saluta Tobia dalla schiena di Martino. Il viaggio continua. Martino e Tobia passano vicino a un piccolo ruscello. L'acqua scorre lentamente e fa un suono dolce. L'acqua del ruscello riflette la luce dei funghi blu sulla riva, creando un effetto magico. Sembra un fiume di stelle d'argento. Sulle foglie di ninfea ci sono alcune rane verdi che cantano una canzone della notte. «Anche le rane cantano per noi?» chiede Tobia, meravigliato da tutta quella bellezza. «Sì», risponde Martino. La notte nel bosco è come un grande concerto. Ognuno fa la sua parte. Dopo mezz'ora di cammino, gli alberi diventano più diradati. Davanti a loro appare una radura molto grande. Al centro della radura si trova la grande quercia vecchia. È un albero maestoso, con rami lunghi che sembrano braccia aperte verso il cielo stellato. Intorno alla quercia crescono i funghi fluorescenti più grandi del bosco, che brillano di una calda luce viola. All'improvviso, dall'alto dell'albero si sente un richiamo forte e preoccupato. «Tobia, Tobia, dove sei, piccolo mio?» «Mamma, papà, sono qui!» grida Tobia, con tutta la forza che ha in gola. Due grandi gufi grigi volano giù da un ramo alto della quercia. Si posano su un ramo basso, proprio all'altezza degli occhi di Martino. Quando vedono Tobia sano e salvo sulla schiena del cervo, i loro occhi grandi si riempiono di lacrime di gioia. Tobia fa un piccolo salto e vola sul ramo, dritto tra le ali calde della sua mamma e del suo papà. I tre gufi si stringono in un lungo abbraccio. La mamma di Tobia guarda Martino con infinita gratitudine. «Oh, nobile cervo, grazie di cuore. Abbiamo cercato nostro figlio ovunque. Eravamo disperati, non sapevamo più cosa fare». «Non dovete ringraziare solo me», dice Martino con modestia, inclinando la testa per mostrare le sue splendide corna. «Il bosco stasera è stato molto generoso. I funghi hanno illuminato la via e le lucciole ci hanno guidato fino a qui. E Tobia è stato un compagno di viaggio molto coraggioso». Anche il papà di Tobia ringrazia Martino. «Sei un vero amico del bosco, Martino. Grazie per aver protetto il nostro piccolo». Tobia guarda il cervo dal ramo. «Grazie, Martino. Ora so che la notte non è brutta, oscura. È piena di colori e di amici gentili come te. Non avrò mai più paura».
Sono felice di sentire questo, Tobia, risponde Martino con un sorriso. Ora riposati con la tua famiglia, imparerai a volare molto presto, ne sono sicuro. Buonanotte a tutti. Buonanotte Martino, gridano insieme i tre gufi. Le lucciole volano un'ultima volta intorno alla famiglia di Gufi, poi si riuniscono vicino a Martino. Il cervo si gira e inizia il viaggio di ritorno verso la sua radura preferita. Il cammino ora è ancora più silenzioso. Martino si sente felice e leggero. Cammina sotto la luce argentea della luna, circondato dai suoi fedeli funghi fluorescenti che continuano a brillare dolcemente nel buio. Pensa che, a volte, basta un piccolo aiuto per trasformare una notte di paura in un'avventura bellissima. Arrivato nella sua radura, Martino si sdraia sull'erba fresca e morbida. Le lucciole si posano stanche sui fiori vicini, spegnendo lentamente le loro piccole luci. I funghi fluorescenti continuano a fare una luce debole e rilassante. Martino chiude gli occhi, appoggia la testa sul terreno e si addormenta felice, cullato dal silenzio del bosco lucente.